40 milioni d'anni fa, la Corsica si staccò dalla Sardegna, il mare irruppe attraverso le bocche di Bonifacio, colmando le valli dell'attuale costa settentrionale sarda e lasciando emergere solo le zone più elevate delle montagne granitiche della Gallura. Fu così che nacquero le Sette Sorelle, che costituiscono oggi il grande arcipelago della Maddalena. La Maddalena, Caprera, Santo Stefano, Spargi, Razzoli, Budelli e Santa Maria. Il vero grande patrimonio dell'arcipelago della Maddalena è il suo mare, dalle acque profondamente caratterizzate dalle correnti provenienti dalle bocche di Bonifacio. Il nostro itinerario alla scoperta dei fondali dell'arcipelago ha scelto alcuni dei siti più interessanti e più conosciuti. La secca di Washington, la secca di Spargiotello e le pareti dell'isolotto di Barettini. La secca Washington si trova nel canale tra le isole di Spargi e di Budelli, di fronte a Punta Zanotto, e si presenta come un grosso agglomerato di massi granitici che si elevano da un fondale di 40 metri fino a circa 6 metri dalla superficie. La solita fauna stanziale accoglie i subacquei. Saraghi, tordi e qualche timida musdea si affrettano a cercare riparo mentre appare subito la morfologia del sito. Fuori dall'isola di Spargi, un'altra bellissima secca esposta alle intense correnti subacquee. La secca Spargiotello è strutturata in modo da permettere di pianificare l'immersione sia per i principianti che per gli esperti, considerato che i fondali variano tra i 20 e i 35 metri di profondità. La visione del canyon è stupefacente. Le ripide pareti sono letteralmente coperte da una bellissima foresta di gorgonie rosse. Il versante a nord-est scende rapidamente fino a 30 metri con una bellissima franata di grossi massi abitati da numerose murene e timide musdee. Per potersi immergere all'interno del Parco Nazionale della Maddalena è necessario affidarsi ai centri di immersione accreditati dall'ente parco, che permetteranno a chiunque, principiante o esperto, di ammirare gli splendidi fondali e le acque cristalline dell'arcipelago.